Ho 20 giorni per fare una rivoluzione, ho altri 20 giorni dopo la rivoluzione per imparare a conoscermi, mio piccolo diario sentenzioso. Tana per le fresche menti, le parole un pugno chiuso le garantisce, la mia più imbattibile ragion d'essere. Il nemico le strappa le vesti, la felicità è un microorganismo nell'interno dell'infelicità, nel cimitero non sa smettere di essere felice.